L'ulivo è uno dei simboli di Atena. A lei si doveva, racconta il mito, la nascita del primo ulivo che sorse nell'Acropoli a protezione della città di Atene. Poseidone e Atena si sfidarono su chi fosse in grado di offrire il più bel dono al popolo ateniese. Poseidone colpì con il suo tridente il suolo e fece sorgere il cavallo per permettere agli ateniesi di vincere ogni battaglia. Atena, colpendo la roccia con la sua lancia, fece nascere il primo albero di ulivo. Su quella roccia sorse l'Acropoli. Cecrope, mitico re dell'Attica, venne scelto da Zeus come arbitro della contesa fra Atena e Poseidone e assegnò la vittoria alla dea che desiderava che il mondo fosse un giardino pacifico, ricco di bellezza e un luogo in cui gli uomini potessero imparare e progredire. L'ulivo era una pianta forte, generosa, resistente, adatta a sopportare la siccità, che si riempiva in autunno di frutti carnosi e preziosi. Con il legno di ulivo si costruivano statue con le immagini degli dei. Con la spremitura delle olive si otteneva un olio limpido, ricco, balsamo per le ferite, rinvigorente per le membra degli atleti e per i guerrieri, fonte di luce per le lampade, nelle case e nei templi. Era un albero così sacro che vigeva il divieto assoluto di arderne il legno. Dato che la coltura degli ulivi necessitava di lunghi periodi di assenza dei conflitti, il ramo di ulivo divenne per estensione simbolo della pace. Irene, personificazione della pace, di cui porta il nome in greco, era rappresentata come una donna con un ramo di ulivo nella mano destra, la cornucopia a sinistra e una ghirlanda di ulivi sul capo. L'invio di un ramoscello di ulivo al nemico in guerra era da intendersi come un'offerta di pace. Nelle feste e nei giochi in onore di Atena, il vincitore veniva incoronato con una ghirlanda di ulivo e lo stesso premio veniva attribuito a Roma ai poeti e letterati durante la solennità della festa Quinquatrus in onore di Minerva. La ghirlanda d'ulivo era simbolo per gli ateniesi della loro corona patria e di ricompensa della vittoria contro i nemici. La civetta, che accompagnava sempre le raffigurazioni della dea, era simbolo della filosofia e della saggezza. Da Omero in poi, l'epiteto di Atena più comunemente usato in poesia è Glaucopis, che significa con lo sguardo scintillante, inteso anche come illuminato dal lampo dell'intelligenza. Il termine deriva dal greco glaukos, che significa luminoso, e che ha la stessa radice di glaux, che significa in greco civetta, che ha avuto questo nome probabilmente per i particolari occhi di cui è dotato l'animale, che le permettono di vedere nell'oscurità e quindi, in senso lato, di sconfiggere le tenebre dell'ignoranza. Gli occhi e il becco della civetta hanno la medesima linea della lettera Φ, simbolo alfabetico greco della filosofia e in seguito della sezione aurea. Per similitudine, quindi, la lettera Φ, che assomiglia a una forma stilizzata del capo della civetta, accomuna i concetti di armonia, bellezza e amore per la conoscenza. Tale simbolo fu marchiato a fuoco, per ordine di Pericle, sulla fronte degli abitanti dell'isola di Samo come punizione per aver abbattuto il governo democratico filo-ateniese. Il serpente, che spesso appare accanto alla dea, è simbolo di saggezza, perfezione, intelligenza creatrice, di rigenerazione, di cambiamento, di conoscenza occulta. Rimanda anche alla figura di Erittonio, figlio di Efesto, che Atena adottò come proprio, che nacque con due serpenti al posto delle gambe. Atena viene spesso raffigurata con due serpenti intrecciati, simboli della vita e della morte, simboli delle due forze primordiali che dominano il mondo. Thank you.